Qui. Vorrei che la vita si stendesse, qui, accanto a me, avvolgesse le mie carni con il suo manto. Ascolto, muta, la vita. Rumori che divengono suoni, note che si liberano alte nel cielo, in una melodia senza tempo. Il gracchiare delle rane, in un suono melodioso di violino. Il lento ticchettio del cuore, in un tango sensuale e frenetico. Lacrima che bagna il volto, in sorriso. La notte scura, in un giorno pieno di sole. Due volti. Ha la vita. La mia vita. Nero e bianco. O sfavillante arcobaleno. Vorrei dipingere la mia pelle di mille colori. Dimenticare il vento che la scalfisce. Sentire su essa una fresca brezza mattutina. Continua a sognare, donna. Che la vita si è stesa. Qui, accanto a te, allunga la mano. Tieni la stretta.